Ciao a tutti, ben ritrovati, sono il maestro Fide Nicolo Napoli e anche quest'oggi ho il piacere di mostrarvi una partita che ho trovato particolarmente interessante. La partita in questione è stata giocata pochissimi giorni fa all'interno di un torneo internazionale che vede di fronte con il bianco la maestra internazionale Irina Mulmaga e con il nero la maestra internazionale femminile spagnola Adara Rodriguez. La partita è andata così, quindi E4 E5, cavallo F3, cavallo C6, questa chiaramente è una delle posizioni più comuni e più giocate in assoluto. Dopodiché qui il bianco può decidere un po' come impostare la sua strategia, giocando eventualmente alfiere C4 qualora abbia voglia di affrontare una partita italiana, alfiere B5 se vuole giocare una partita, un'apertura che prende il nome di apertura spagnola, oppure D4, la mossa della partita che prende il nome di apertura scozzese. Ricordiamo che ogni volta che il bianco, comunque ogni volta che un giocatore posiziona due pedoni nelle caselle centrali, probabilmente l'avversario, se è in grado di farlo, dovrà eliminare uno dei due pedoni. Per quale motivo? Per esigenze di spazio. Altrimenti il bianco resterà con un maggior spazio al centro e con facilità riesce a impostare la propria strategia. Quindi pedone per D4, cavallo per D4 e alfiere C5. Questa è una delle posizioni principali dell'apertura scozzese. Come potremmo continuare? Adesso qui il bianco realmente ha 2-3 mosse possibili. E in questo momento c'è un cavallo in D4 che si trova sotto attacco, quindi dovremmo cercare di o lo difendiamo oppure lo spostiamo. Cavallo B3 è un buon modo per rimuovere il cavallo perché lo posiziona in una casella dove attacca l'alfiere avversario. Questa alfiere dovrà andare via e la parte spiacevole potrebbe essere che il nero con facilità potrebbe cercare di attaccare quel punto F2 difensore del nostro re. Quindi dovremmo semplicemente fare un po' di attenzione a come svilupperemo i nostri pezzi, perché se gioco mosse molto naturali, prima o poi potrebbero arrivare delle minacce spiacevoli o comunque un po' noiose, perché è chiaro, se mi attacca F2 io dovrò difenderlo. E qui la difesa migliore, anche se sembra un po' la più strana, probabilmente è questa. Perché la più strana? Perché ci mettiamo davanti al nostro alfiere, quindi la possibilità di arroccare corto è ritardata, però con facilità il bianco cercherà di fare successivamente la spinta del pedone in G3 per poi mettere il proprio alfiere in fianchetto, quindi posizionarlo in G2, quindi arroccare corto. Tornando indietro di qualche mossa, a questo punto il bianco potrebbe quindi decidere se è il caso di difendere il cavallo, e la variante più comune, la mossa più giocata in questa posizione è senz'altro alfiere 3. Dopodiché il nero continua con alfiere, con regina F6, portando un altro attaccante contro la casella di 4 contro quel cavallo, e anche qui qualcuno potrebbe dire, beh, l'alfiere in C5 non è difeso da nessuno, quindi se io sposto il mio cavallo, magari cambio il suo cavallo, lui mi cattura e io guadagnerò un pezzo. Ok, se fosse così facile non vi mostrerei affatto questa posizione. In realtà dopo la cattura in C6 c'è una mossa che viene chiamata intermedia, che è abbastanza forte, che è alfiere per, perché adesso io da nero sto catturerò il tuo cavallo alla prossima, e oltre a questo sto anche attaccando il punto F2, quindi non è una posizione così facile. Qui la migliore è senz'altro eliminare l'attaccante, l'alfiere di case nere, però a quel punto il nero cattura il cavallo bianco e può solo essere soddisfatto dell'apertura, perché questi pedoni sono molto brutti, sono pedoni doppiati e al centro non è più possibile difendere questi pedoni con altri pedoni, quindi sono delle debolezze che il bianco si porterà per tutta la partita. Tornando indietro, quindi se il nero attacca nuovamente il punto D4, il bianco dovrà fare qualcosa come difenderlo. Quindi C3 è una mossa abbastanza logica. Cavallo E7, e qui il bianco deve decidere un po' come impostare la sua strategia, quindi l'alfiere di case bianche dovrà essere spostato per poi arroccare. Alfiere C4 è la mossa della partita, D6 mossa abbastanza logica, comunque sia, forse non vuol far capire al bianco se vogliamo arroccare subito, o comunque chissà, a volte potrei provare anche a arroccare lungo. Comunque D6 è una mossa più che possibile. Il bianco arrocca corto, dopodiché come in tutte le strategie, quando abbiamo messo il nostro re al sicuro, quindi in una condizione in cui è stato arroccato, allora a quel punto ci prepareremo per attaccare. Il nero fa lo stesso, arrocco lungo, e qui il bianco gioca questa mossa che è molto bella e anche molto furba, perché se il nero giocasse come prima alfiere cattura alfiere, il bianco cavallo
scacco, quindi io catturo il cavallo del mio avversario guadagnando un tempo contro il re, quindi una mossa intermedia che mi permetterà di ottenere un vantaggio e a quel punto con calma prenderò l'alfiere avversario. Quindi dopo la cattura in C6 il nero deve riprendere e a quel punto semplicemente prendo l'alfiere del mio avversario. Cosa accade in questo momento? In questo momento la struttura pedonale è cambiata e il bianco si ritrova con 4 pedoni sul suo lato di re, mentre il nero ha altrettanto sul suo lato di regina, però la differenza è che il nero si ritrova con 2 pedoni sulla stessa colonna, quindi 2 pedoni doppiati che non aiuteranno lo sviluppo e la presa di spazio da parte del nero. La partita continua così, F4 mossa abbastanza logica, il bianco cosa vuole fare? Fare indietreggiare l'avversario. Siamo pronti a fare 5, guadagnare una mossa contro la regina e quindi cercare di fare indietreggiare. E torre di 8 attacca la regina giustamente si sposta, e 5 è già una mossa possibile perché guadagno una mossa, un tempo importante contro il mio avversario, però è molto importante anche lo sviluppo. Cerchiamo sempre di dare un ruolo a tutti i nostri pezzi, se i miei pezzi non sono ancora stati sviluppati allora cercherò di completare quanto prima lo sviluppo per poi dedicarmi alla ricerca di un'iniziativa. La partita continua così, regina e7, il bianco migliora la sua torre, pronto ad avanzare eventualmente il pedone E. Quindi cavallo A5, il nero cerca delle semplificazioni, il nero è comunque ancora in ritardo di sviluppo perché il suo alfiere ancora non è stato sviluppato. E allora questo cavallo che vuole prendere il mio alfiere... Se intendi migliorare la comprensione del tuo gioco, allora vienici a trovare all'interno dell'Accademia di Matto Scacco. E potrebbe forse aiutarlo, perché se gli facessi una mossa qualunque, magari lui mi prende, il cavallo si dirige verso il centro, ma forse lui potrebbe avere da nero qualche mossa interessante, tipo l'alfiere che va in E6, l'idea potrebbe essere cambiare. Il giocatore che è in ritardo di sviluppo cerca di ridurre le iniziative avversarie, in che modo? Anche cambiando dei pezzi, quindi quando il cavallo nero attacca l'alfiere, il bianco un gioco una mossa abbastanza semplice che è spostare il proprio alfiere. E a questo punto arriva i 5. 5 è una mossa molto interessante e anche molto forte. Per quale motivo? Perché sto creando delle minacce. Quindi un tema di attacco è la cattura in H7. Ci sono delle manovre tipiche per attaccare la rocca avversario, ad esempio quella di portare la torre sulla terza traversa per poi dirigerla nella colonna H o eventualmente nella colonna G. Una manovra che in altri video ho definito come la manovra dell'ascensore. Porto la torre sulla terza traversa e poi mi dirigo contro il re del mio avversario. Un altro piano tipico potrebbe anche essere questo, quindi regina che si sposta in E4 al centro della scacchiera che in coordinazione con l'alfiere forma quel tema tattico che prende il nome di batteria. Quindi la partita continua alfiere B7 per evitare che la regina bianca possa raggiungere con facilità la casella E4, cavallo C2 e regina D7 e a questo punto il bianco inizia a manovrare per creare un attacco vincente. Regina D7 è una mossa interessante, ma forse non è la migliore. È interessante perché guadagno un tempo, perché sto attaccando l'alfiere in D3, ma non la migliore perché dopo torre difende alfiere, in realtà il bianco già sta iniziando a creare delle minacce, perché io ho difeso il mio alfiere, ma in realtà sto minacciando alfiere per H7, ad esempio, mossa qualsiasi, alfiere per H7, scacco, il re cattura l'alfiere, io catturo la regina e sono più che soddisfatto della parte centrale della partita perché ho già ottenuto un vantaggio materiale importante. Quindi a questo punto la regina si deve spostare, regina C6, il nero anche lui da parte sua vuole creare una coordinazione, appena ha creato una batteria regina alfiere per puntare la rocca avversario, il bianco prosegue con cavallo 3. Cavallo 3 mossa utile sia in difesa perché mantengo un controllo sul punto G2, ma sono anche pronto a utilizzare questa mossa di cavallo per saltare in avanti, saltare in F5 e creare nuove minacce. C4 da parte del nero, l'alfiere va in C2, teniamo da bianco tutto sotto controllo prima di creare l'attacco vincente. E il momento dell'attacco vincente si crea proprio adesso, perché adesso il bianco è pronto a dirigere tutti i suoi pezzi in attacco. Alfiere e regina si coordinano su H7 e una mossa naturale per difendere potrebbe essere G6. Cosa accade su G6? G6 indebolisce queste due caselle, la casella F6 e la casella H6, e allora a questo punto il bianco con facilità riuscirà a creare un tema da matto. Ad esempio la regina va in H6,
e avrò bisogno di un altro pezzo in aiuto che potrebbe essere il cavallo via D5, oppure potrebbe essere una torre facendo questo percorso. Chiaramente questo percorso di torre è un po' più difficile da realizzare perché l'alfiere avversario da lontano controlla la casella H3. Quindi la partita continua e dopo regina H5 è continuata con H6. Il bianco migliora la posizione del proprio cavallo portandolo verso il centro e preparando una minaccia tattica che poi sarà la minaccia risolutiva. Ed eccola qua, scacco re. Questa è una mossa molto bella perché il cavallo si dirige in una casella controllata dai pedoni avversari e obbliga il nero a catturarlo. Per quale motivo? Altrimenti io catturo la torre e sono più che soddisfatto di questa sequenza di mosse. Quindi io salto in F6, scacco, tu mi catturi, ma dopo regina per H6 il matto è praticamente inevitabile. E qual è l'attacco da matto? Se toccasse il bianco potrebbe dar matto così. Quindi faccio una mossa qualsiasi di nero e poi vediamo come è andato in partita. Quindi A5, il matto è questa tipica coordinazione che inizia in questo modo. Quindi coordinazione tra regina e alfiere, scacco, il re si sposta mettendosi di fronte alla mia regina, scacco di scoperta, il re si sposta nuovamente, scacco e quando il re si sposta c'è il matto. Questa è una coordinazione tipica che si verifica tra regina e alfiere quando stiamo cercando di attaccare il lato di re avversario. E a questo punto il nero decide di giocare alfiere 6, ma dopo alfiere H7 si ripropone quel tema di matto che abbiamo visto qualche istante fa. E infatti in questa posizione, dopo alfiere H7, il bianco vince la partita, il nero si arrende, quindi la posizione sembra... la partita è molto, molto interessante, didatticamente pulita. Utilizzo questo termine nel senso che non sono stati fatti dei sacrifici, comunque il bianco dall'inizio alla fine ha seguito una strategia molto lineare che poi alla fine l'ha portato a vincere questa partita. Allora, spero che questo video vi sia piaciuto. Nella descrizione dello stesso troverete il solito link per rivedere la partita, avere la possibilità di scaricare le analisi dal sito di Chess e appuntamento al prossimo video. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!